Ci hanno preso la targa Ti gira, ci hanno preso la targa o no? Che ne so, vedrai si Allora ci hanno presa? Se ce la volano prenda ci hanno presa, si Se ci hanno preso la targa e c'è un posto di blocco siamo nella merda Forse è meglio prendere la tua strada Si, bravo, e quando ci arriviamo al confine? Sono a sega io Mi fanno mi smusa Ma se stai buono te pigia Sto pigiando E allora pigia di più Pigia Bravi ragazzi Bravi, bravi alla grande Yo bro, yo bro, yo bro